Scusami Io la Sambuca Questo non lo pubblicherai mai al mondo, vero? No, ma vogliono fare il video sul Camone's Ghost, quindi... Il video alcolista di Camone's Ghost, ovunque! Vabbè, se non c'è l'audio, già ti potete vedere, già ti ripargo, senza luciare almeno. Eh, ne fai. Che belli che siete con questa licea rossa, non sto registrando. Eh no, aspetta, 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 no, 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 voglio mettere te, voglio mettere te, voglio mettere te. Amore, potatona, salutami. E' con la camera. Ah, aspetta, con la camera, patatona. No, cioè, con... Amore. Guardalo, Alec. Saluta, Alec. No, sta suonando la solo di Camone's Ghost, io fai questo imbato. Eh, devo mettermi un pinto. Ma no, ma è tascabile, è fantastico questa ragazza. Cioè, se prendo... E questa è la solo di Camone's Ghost? Vai, vieni qua, vai, mi ritoni. Faccia sforzata. Saluta. Ma questo sembra di campagna, comunque, non partire. Non! Woo! Saluta. Saluta.